del Consiglio Comunale di Formia anche il centro della vita istituzionale e politica della nostra città, perché averla sequestrata per 5 anni mettendola a pagamento come tante altre sale del comune ha impedito anche che questo avvenisse all'interno di questa sala. E il primo provvedimento che assumeremo, se toccherà a noi governare questa città, è di liberalizzare nuovamente l'uso delle sale comunali. Non è ammesso che si paghi per fare attività sociale, politica e culturale all'interno degli spazi comunali. Io mi chiedo se è legittimo che per sposarsi in comune nella sala qui di fronte si debba pagare. Questa è diventata ormai la situazione al Comune di Formia. Vedete, lo sposarsi è un diritto costituzionale garantito a tutti i cittadini italiani. Io mi chiedo, se io non posso pagare, che succede? Non mi sposi? O mi sposi nella portineria? O mi sposi, non so, nell'anticamera del bagno? Dove mi sposi? Mi sposi comunque nella stessa sala. Allora creare queste cose artificiose è veramente un dato fuori luogo. Ma io credo che l'aspetto positivo delle prossime elezioni sarà questo, che noi ci libereremo finalmente di queste modalità, di questi metodi, e probabilmente riusciremo a riportare nella città un diverso spirito nella convivenza, nel confronto, nel rapporto politico e via proseguendo. Noi vogliamo parlare di fatti, questa sera lo stiamo dimostrando anche attraverso la vicinanza che ci esprimono alcuni nostri autorevoli rappresentanti istituzionali che sono qui per testimoniare che noi vogliamo aprire un'amministrazione, un ciclo con un'amministrazione operosa. A noi non ci interessano più le polemiche, perché di queste polemiche da queste polemiche questa città non ha avuto nessun giovamento, anzi sono 5 anni che abbiamo licenziato, e qui Raffaele ne è testimone, la conferenza dei servizi per il porto turistico. Avete visto per caso che si sia fatta una sola azione pratica per quella struttura? Sono 5 anni che avevamo parlato di centro congressi al 7up, e il 7up è ancora lì e non si vede una prospettiva. Sono 5 anni, anzi molti di più, forse 7-8, che abbiamo riportato all'uso pubblico l'ex GIL, e in questi anni abbiamo visto solo una parziale rioccupazione da parte di Camper e Roulotte dell'ex GIL. Abbiamo bisogno finalmente di un'amministrazione che faccia le cose, che le imposti e il più rapidamente possibile le risolva. Prendiamo l'urbanistica, assessore Cilino. In questa città negli ultimi anni ci siamo dilettati con grandi progetti. Al centro dell'azione progettuale e di pianificazione del territorio dell'architetto Purini, che è stato incaricato da questa amministrazione, c'era niente proprio di meno che un cimitero monumentale. Noi abbiamo ragionato per 5 anni di un cimitero monumentale da realizzare in un'area dove avremmo distrutto 8-9 ettari di uliveti produttivi, che tra l'altro sono tra gli ulivi più importanti e di maggiore qualità dell'intera regione. Abbiamo ragionato per anni di ospedale del Golfo. Questa è un'altra questione che l'assessore che voglio sottoporti. La Giunta Marrazzo aveva programmato, l'assessore Vanucci, scusate, assessore, ma allora in Italia se lo ricorda, nella programmazione regionale avevamo inserito la vicenda, la questione del Policlinico del Golfo, perché le nostre 3 strutture ospedaliere stanno decadendo sempre di più e non sono più in grado di darci quelle risposte che noi crediamo ci debbano dare. Bene, questa struttura era stata localizzata in località ex Enaudi, dove esiste un terreno di proprietà regionale, di proprietà dell'ex Azia, che ormai non funziona più. Su quel terreno avevamo fatto una variante urbanistica regolarmente approvata dal Consiglio Comunale e dalla Regione. Su quel terreno esistono le condizioni per poter realizzare l'opera senza neanche fare 1 metro quadrato di esproprio. L'attuale sindaco ha avuto la brillante idea di spostare questo Policlinico del Golfo dalla sede dell'ex Enaudi e di portarlo nella stessa area dove avrebbe costruito il cimitero degli anni.
L'altra sera ha completato il ciclo del ragionamento e ha detto, rivolgendosi a me: ma che cosa vuole Sandro Bartolomeo costruire questo policlinico se poi non abbiamo il cimitero, quelli che muoiono all'ospedale, dove finiranno? Questa è stata la grande intuizione di mettere insieme, di riuscire a mettere insieme. Io le prendo anche con simpatia queste cose, conosco il personaggio. Quando diciamo così, si lancia in questi percorsi pseudo-culturali è anche divertente. Io vi vorrei solo dire che il problema vero è avere una struttura sanitaria di grande qualità, poi penseremo naturalmente anche ai morti, ci mancherebbe altro. Formia dall'altro altri cimiteri, non è che siamo una città che ha